Di Sibilla aleramo, ma sì, sempre. Sento che sorrido, intenerita, c'è pudore e c'è grazia puerile in questo che mi investe sola, tremore improvviso. Oh, luce tra le rame gemmate, sera che avvicini la primavera, sento che sorrido, intenerita, così tersa, così lieve e presente la vita, con un suo senso di casto bene.